Pensiero del giorno, lunedì 24 marzo. Sapersi stupire. Sulla tua parola getterò le reti. Vangelo di Luca, capitolo 5, versetto 5. Gesù, quando finì di insegnare, seduto sulla barca di Simone, disse a lui e ai suoi compagni di gettare le reti in mare. E Simone, pur affermando che tutta la notte avevano faticato invano, soggiunse: sulla tua parola getterò le reti. E gettatele, furono talmente ripieni di pesci che si rompevano. Vennero allora dei compagni ad aiutarlo e riempirono essi pure le barche a tal punto che quasi affondano. Simone, assai stupito come lo erano anche Giacomo e Giovanni i suoi compagni, si gettò allora ai piedi di Gesù, pregandolo di allontanarsi da lui peccatore. Ma Gesù gli disse di non temere. Da quel momento sarebbe diventato pescatore di uomini. Il comportamento di Pietro è modello non solo per gli altri apostoli e per coloro che gli succederanno, ma anche per ogni cristiano. Dopo una notte infruttuosa, Pietro, esperto nella pesca, avrebbe potuto sorridere e rifiutarsi di accettare l'invito di Gesù a gettare le reti di giorno, momento meno propizio. Invece, passando oltre il suo ragionamento, si fidò di Gesù. Come mettere in pratica allora questa parola? Facendo anche noi la scelta di Pietro. Aver fiducia nella sua parola, non mettere il dubbio su ciò che egli chiede, anzi, basare il nostro comportamento, la nostra attività, la nostra vita sulla sua parola. Fonderemo così la nostra esistenza su ciò che vi è di più solido, sicuro, e contempleremo nello stupore che proprio là dove ogni risorsa umana viene meno, egli interviene, e che là dove è umanamente impossibile nasce la vita. Chiara Lubich, estratti dal commento alla parola di vita, febbraio 1983. Parola di vita, marzo 2025. Perché guardi la pagliuzza che è nell'occhio del tuo fratello e non ti accorgi della trave che è nel tuo occhio. Luca 6,41. El pensamiento del día es un material de difusión que realizamos personas de buena voluntad que contribuimos con nuestro servicio a lograrlo. No realizamos ninguna interpretación personal a los escritos de Chiara Lubich. Solo lo difundimos lo más fiel posible.